5, 4, 3, 2, 1, andiamo, destra 4, che al Ray diventa 3, diventa 3, getto, su al vuoto, tornante sinistro, ritarda destra 3 più, ritarda la 3 più, per sinistra 3 aggancia, in destra 4, per ritarda sinistra 4, gira e subito tornante destra, e andiamo sinistra destra 5, giù, 100, sinistra destra 5 su ponte, in sinistra 5, in destra 4, in sinistra 3 più, gira, 3 più, gira, 30, a Ray, destra 3, per sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5 lunga, 30, al verde, tornante sinistro, leva, leva qua, bravo, diamo, 30, destra 5, via, rosso, chiude 4, chiude 4, a rosso, in sinistra 4 meno, in destra 3, in sinistra 3, e subito tornante destro, giù una marcia qui, andiamo a tornante, e andiamo a destra 5, via, in sinistra 5, in destra 3 aggancia, c'è la tua curva adesso, sinistra 5 lunga lunga, sulla terza stacca, giallo più di 2, più di 2 al giallo, bravo, per destra 2, per sinistra 5, andiamo qua, 30 a Ray, destra 3, destra 3, in sinistra 3 veloce, 3 veloce, andiamo alla casa, sinistra 5, via pieno, 50, destra 5 lunga, in sinistra 5, 50, a rosso, tornante sinistro, vai, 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 a rosso, tornante, in destra 6, andiamo, in sinistra 5, in destra 5, 30, tornante destro, giù una marcia, andiamo un po' di più alle staccate, dai, in sinistra 5, lunga lunga, che al verde chiude 3, al verde chiude 3, chiude 3, per ritardo a destra 4, chiude aggancia, 50, tornante sinistro, bene la staccata, bravo, andiamo, destra 5 lunga, via, in sinistra 6, 50, sinistra, in destra 5, lascia, 30, tornante destro, 5, lascia, andiamo, andiamo, tornante, e andiamo con sinistra 5, via, in destra 5, 50, alla metula sinistra 4, chiude, a terra pieno corda, chiude, a terra pieno corda, andiamo, e arriva in destra 5, per sinistra 6, andiamo che è una 5, dai, sinistra 6, 50, sinistra 5, 20, stacca, chicane stretta, entra a destra 3 elementi, siamo sotto gli 10, andiamo via dalla chicane, sinistra 6, per destra 6, giù pieno fino al tornante, a rosso stacca, sinistra 6, tornante destro, bene anche qui la staccata, dai, su, via, sinistra 6, in destra 5, in sinistra 5, 50, tornante sinistro, e andiamo con destra 5, via, dai, per sinistra 5, e a rosso, sinistra 4, 4 a rosso, in destra 4, dai, convinto, 30, giù cattivo, destra 3, in sinistra 3, 3, in sinistra 3, dai che sta, per sinistra 4, lunga, e a fine rei, stacca, tornante destro, a fine rei, stacca, e andiamo col 100, via, destra 4, non tagliare, subito il tornante sinistro, subito il tornante, e andiamo via col sinistra 5, lungo, andiamo, 30, a rei, sinistra 4, in destra 4, 4, in destra 4, e stacca sinistra 3, più gira, stacca 3, più gira, e prepara la nave adesso, ritardo a destra 2, oh, grande, per sinistra 5, andiamo, pulisce bene le gomme, in destra 3, in sinistra 4, piena, 4, piena, 30, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, in destra 2, gira, 2, gira, in sinistra 3, doppia, gira veloce, 3, doppia, gira veloce, 30, destra 6, in sinistra 5, in destra 4, scende, per sinistra 4, chiude, chiude, in destra 4, in sinistra 4, in destra, e a rosso sinistra 4, e alla ringhiera sinistra 3, tieni, subito il tornante destro, destra 4, andiamo, in sinistra 4, in destra 3, 30, tornante sinistro, destra 5, 20, array, sinistra 3, doppia gira, scivola, occhio che scivola qua, in destra 3 più, 3 più, 3 più la destra, 50, sinistra in destra 3, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 4, 4, in destra, in sinistra 3, destra, sinistra 3, 20, tornante destro, scodio, non ce n'è più, abbiamo buccato, destra 3, in sinistra in sinistra 3, in destra 4, e a rosso destra 3 più, in sinistra 3, davanti a sinistra, sinistra 3, per destra 4 lunga,